Sapremo scoprire, Signore, che Tu sei presente fra noi. Sapremo vedere l'amore nei doni che vengono da Te. Chi può trasformare in un canto i pesi portati nel cuore? Tu sono il vivente e il santo che fai rifiurire il dolore. I gemiti e i pianti segreti dal cuore risalgono al cielo. Con grida di santi e profeti diventano il cantico nuovo. L'agnello da sempre immolato, le lacrime asciugano ai tuoi occhi. Col vino che in croce ha pigiato, ci riempie la coppa di nozze. Unico amante dell'uomo, unico amato in eterno, unico amore fedele, ricevi la gloria per sempre.